Un re aveva tre figlie. Due, né belle né brutte, e la minore bella, ma bella davvero. Quando veniva qualcuno a chiedere in sposa alla maggiore, si innamorava della minore e così non se ne sposava nessuna. Le due più grandi fecero una congiura contro la minore. Dissero al padre che avevano fatto un sogno tutte e due, che la loro sorella sarebbe scappata di casa con un soldato semplice. Il re cominciò a temere che quel sogno fosse una profezia e che la figlia minore finisse per portare il disonore alla sua casa. Chiamò un generale e gli ordinò di portare la ragazza a passeggio nel bosco del re selvatico e poi di ucciderla con un colpo di spada. E così passeggiarono per il bosco del re selvatico la ragazza e il generale. Beh, disse a un certo punto la ragazza, ora torniamo a casa. Il generale disse, no altezza mi dispiace, ho l'ordine di ammazzarvi qui. E perché mi volete ammazzare a me innocente? Ordine del re, disse il generale. E sguainò la spada, ma vedendosi davanti quella povera ragazza spaurita, gli venne pietà e le portò via la veste per bagnarla del sangue di un agnello e riportarla al re come prova. Ecco qua maesta cosa fatta a capoà. La ragazza restò sola a piangere nel bosco, piena di paura del re selvatico che viveva in quel bosco e mangiava tutti quelli che trovava. Quando ebbe pianto per un po', si asciugò gli occhi e si addormentò nel cavo di un albero ospitale. Al mattino il vecchio re selvatico andando a caccia inseguiva un cervo ferito e invece di trovare il cervo trovò la giovinetta addormentata. Vista la sua bellezza, la svegliò. Vuoi venire con me? Le disse. Non avere paura! La ragazza acconsentì e seguì il re selvatico alla sua casa in mezzo al bosco, dove egli viveva triste e tutto solo, cacciando e senza vedere anima viva. La ragazza prese a fargli le faccende di casa e, si sa come vanno queste cose, il vecchio selvatico si affezionò a lei come a una figlia. La mattina, appena alzata, ella si faceva le trecce alla finestra e sul davanzale veniva a posarsi un pappagallo e le diceva In vano le bere le trecce ti fai! Dal re selvatico mangiata sarai! A sentire queste parole, la ragazza si mise a piangere. Il re selvatico, che poi, tanto selvatico non era via, a me pare un uomo a modo, tornando dalla cazza la vide triste e le chiese Che hai? E la ragazza gli disse di quel che gli aveva detto il pappagallo. «Sai tu cosa devi rispondergli?» disse il re selvatico. «Pappagallo, pappagallo, della tua carne ho da fare un ventaglio, della tua carne ho da fare un boccone, sarò la sposa del tuo padrone!» Quando l'indomani elle disse queste parole «Pappagallo, pappagallo, della tua carne ho da fare un ventaglio, della tua carne ho da fare un boccone, sarò la sposa del tuo padrone!» Il pappagallo, per dispetto, si scosse tanto nelle sue penne che volò via mezzo spennato. Dovete sapere che il pappagallo apparteneva a un re di quei dintorni. Non ci crederete, ma i re crescevano come funghi. In quel paese lontano, lontano, al tempo di c'era una volta, c'era un re ad ogni angolo di strada, si può dire, il quale re, vedendolo tornare spennacchiato, domandò ai servitori «Chi è che mi sta spennando il pappagallo?» I servitori risposero «Ogni mattina vola verso la casa del re selvatico e torna così spiumato. Quel re disse «Beh, domattina gli terrò dietro e così vedrò cosa succede!» E tifatti, la mattina dopo, cavalcando per il bosco, seguì il volo del pappagallo e arrivò sotto alla finestra dove una ragazza bella, come mai ne aveva viste, si stava pettinando. Il pappagallo si posò sul davantale e cantò «In vano le belle trecce ti fai, dal riservatico mangiata sarai!» E la ragazza gli rispondeva «Pappagallo, pappagallo, della tua carne ho da fare un ventaglio, della tua carne ho da fare un boccone, sarà la sposa del tuo padrone!» E il pappagallo si scuoteva via tutte le penne. Allora, quel re si presentò al re selvatico e gli chiese la ragazza in sposa. «Il re selvatico?» «Selvatico!» «Selvatico!» Sarà stato un po' grezzo, ma aveva un cuore d'oro. Gli la concesse volentieri, sebbene fosse addolorato di non averla più con sé. Lei lo ringraziò e gli disse addio e lo lasciò là solo e grezzo in mezzo al bosco. Al banchetto di nozze venne anche il primo re di questa storia, il re padre della sposa. Erano fitti, fitti, fitti i re, fitti come pinguini al polo nord, pinguini al polo sud, al polo lontano, lontano, e chiese perdono quel re alla figlia del male che le aveva fatto per istigazione delle cattive sorelle, che erano né brutte né belle, ma cattive, cattive davvero. E il pappagallo? volò via e non se ne seppe più nulla. Pappagallo, pappagallo, della tua carne ho da fare un ventaglio, della tua carne ho da fare un boccone, sarò la sposa del tuo padrone. Grazie a tutti.